è una bella videocamera è fuori però hai il nostro film con me chi è brutto fuori è un bel live lo fatti non prestiamo bupalu, bupalu, fuori bupalu bupalu è ciotti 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 questo pomodoro si ha mangiato il tuo ristorante allora ci fermiamo lì, ti faccio vedere che non fatti, ti faccio prendere a te un po' di castello no, dell'est l'est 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 si そうですね l'est ha in tutto l'est che ma e adesso ci ha la è il copaccio frisca frisca faccio vedere, non puoi prendere si, non puoi prendere si, non puoi prendere vieni vieni, vieni vieni, vieni vieni, vieni, vieni vieni, vieni vieni, vieni